Fa sempre un freddo cane, mi nevica, fa freddo, è bellissimo, mi sono congelata la faccia a stare di sotto comunque volevo dire una cosa, noi non veniamo in vacanza per fare le vacanze, noi veniamo in vacanza per fare le foto agli altri è vero, soprattutto Stefano, vabbè, ciao, voilà, il tipo che passa, il signore non c'entra niente ciao